C'è un quesito ricorrente che mi pongono i miei studenti. Come mai in spagnolo davanti a certe parole femminili si mette l'articolo maschile el oppure un? Per esempio el agua oppure el hambre e molti giustificano brigativamente questo fatto dicendo che c'è una a all'inizio della parola oppure la h muta davanti e quindi si evita di dire la agua, la hambre e si preferisce invece dire el agua, el hambre. Ma ciò è giusto solo in parte tant'è vero che ci sono moltissime altre parole femminili in spagnolo che vogliono il loro articolo femminile la per esempio la abeja, la aceituna, la habilidad che inizia sempre con quella h muta ed è come alla fine se non ci fosse la habilidad ma allora perché alcune parole sì e altre no? La ragione è molto semplice ed è che il primo gruppo di parole ovvero quelle che prendono l'articolo maschile oltre ad iniziare con la a hanno tutte la prima sillaba tonica per esempio agua, aghila, hambre pertanto se una parola femminile inizia con a o con h a e ha la prima sillaba tonica cambierà l'articolo femminile la in el o se è un articolo indeterminativo l'articolo una in un in tutti gli altri casi dove per esempio in abeja la sillaba tonica è la seconda oppure aceituna dove la sillaba tonica è la terza oppure habilidad dove la sillaba tonica è la quarta semplicemente manteniamo l'articolo femminile fatta questa precisazione non dimentichiamo però che qualora questi nomi femminili che hanno preso l'articolo maschile per esempio el agua vadano accompagnati da un aggettivo questo sarà sempre da concordare al femminile per esempio el agua fría non diciamo el agua frío perché agua appunto rimane femminile anche se prende l'articolo el oppure el águila blanca mai dire el águila blanco d'acuerdo? ah e per favore el apostrofo no non esiste l'apostrofo in spagnolo pertanto dimentichiamoci ciò che facciamo in italiano mai dire l'aguila, l'agua, l'abeja eccetera eccetera nella descrizione di questo video trovate alcune esercitazioni da fare online su questo argomento dejad un like, suscribiros, compartid e hasta luego ciao